fa? Malura donde? Non fa malura donda. Siamo nella postumanità che per vizio d'espansione, per congiura di sistema, come estrema plumbea maledizione su basi comunicazionali. Ah, annientato ogni opposizione, tanto che la dannosa ci avvelena la devota. Che mentre la bruna spegne le lanterne, mo del lanternoso brusc a blocking sabac ci resta solo un sonno sul sacro fuoco di taberna. Si sa che la lingua delle baldracche vola sull'uccello della notte. E che babola è, ribabola, babola, ribabola, babola, ribabola, babola, ribabola! Supplementare, quella della memoria, e che quantunque sia difficile armeggiarlo in loco o fuori scena, per come smandrappato, per quanto e quando sdrumato, un pretesto con il controtesto è un testo contro che taglia sempre corto in cerca di riscontro a forbice per l'aere dominante. Babola! Per come smandrappato, per quanto e quanto.
Loci su base diagonale abbiamo ancora tanto da dividere, ma forse l'avanguardia ci ha dimenticato e quei compagni forse hanno perduto scarpe nella corsa alla coscienza. Che quella l'avanguardia ci ha proprio dimenticato, dici, inciampando sul vocabolario delle battaglie sessantottine. Irretiti nelle nostre speranze, a quadro sfatto. Se ci fossi anche tu quel giorno, nel naufragio della carrozza d'oro, nel dì di grumi di parole, rotolanti lungo il pendio erboso, trapunto di starnazzanti slogan, rantolanti, in cerca di nuovi ponti, sapendo che di là si barattava amore per canti trasparenti. Esira e soffia, dunque le birre al tavolo ghiacciate si erano già scaldate. E l'onfa malura donde, so che al colle oppio la mattina era piena di sostanza mattutina. Non fa malore tonda, e porca non fa malora, che chi ti passi in fretta per non mancare all'appuntamento, anche se non c'è più nessun traguardo da tagliare, mo porca malura, specialmente se il battito millanta e la flam, mentre quegli orologi erano già caduti sotto le suole dei passi concitati nello sconcerto del gorgo per la cattiva sorte.
d'onde l'onfa malura d'onde. Ci resta il silenzio dell'indicibilità. Mo che la cultura di quella tuta blu riapre una ferita. Le scarpe da ginnastica, il cappuccio, i lacci legati insieme per tenere i piedi uniti, la barba ispida ed irradata e quello spazio troppo stretto, il gelo gelo, l'oscurità, il gelo gelo, l'oscurità, la terrazione delle tempie, perduta la vibrazione dello sguardo, ma stai lì, lo so, ancora a cogliere il soffio della resistenza culturale, da quello spazio angusto, nella postura, nel ciclo ciclo sconsolato degli oggetti, e la cadenza è tutta in questi anni che cancellano i nostri, quando lo spettro dell'equilibrio rispettabile insiste a tracciare un solco. Che punto? Quali e quante favelle per ripescarne di peggiori per il viaggio con cordiglio a pezzi, or quando dalla taberna siamo fora. Thank you.
cosa vuoi più gerbulare, di dentralla o di la sterna? Non c'è più tempo ormai, ma c'è il groviglio di storie che fa da manuale. Giovanni Fontana.